La pioggia di stelle. C'era una volta una bambina che non aveva più né babbo né mamma ed era tanto povera, non aveva neanche una stanza dove abitare né un lettino dove dormire. Insomma, non aveva che gli abiti indosso e in mano un pezzetto di pane che un'anima pietosa le aveva donato. Ma era buona e brava e siccome era abbandonata da tutti, vagabondò qua e là per i campi fidando nel buon Dio. Un giorno incontrò un povero che disse: «Ah, dammi qualcosa da mangiare, ho tanta fame!» Ella gli porse tutto il suo pezzetto di pane e disse: «Che buon pro ti faccia!» E continuò la sua strada. Poi venne una bambina che si lamentava e le disse: «Ho tanto freddo alla testa, regalami qualcosa per coprirla!» Ella si tolse il berretto e glielo diede. Dopo un po' venne un'altra bambina che non aveva indosso neanche un giubbetto e gelava. Ella le diede il suo e un poco più là un'altra le chiese una gonnellina ed ella le diede la sua. Alla fine giunse in un bosco e si era già fatto buio. Arrivò un'altra bimba e le chiese una camicina. La buona fanciulla pensò: «È notte fonda, nessuno ti vede, puoi bendare la tua camicia». Se la tolse e diede anche la camicia. E mentre se ne stava là senza più niente indosso, d'un tratto caddero le stelle dal cielo ed erano tanti scudi lucenti. E benché avesse dato via la sua camicina, ecco che ella ne aveva una nuova, che era di finissimo lino. Vi mise dentro gli scudi e fu ricca per tutta la vita.